Questo dunque è il quadro del maltempo in Toscana che ha risparmiato, potremmo dire così, sul più bello la manifestazione arcobaleno d'estate. Noi tra i tanti eventi che si sono verificati in Toscana ne abbiamo seguito uno in particolare a Capalbio, ce lo racconta Simone Bacchini. Ecco i butteri maremmani alla porta del borgo di Capalbio, la porta a sud della Toscana, al confine con il Lazio, e che nel giorno della festa dell'arcobaleno della Toscana ha visto proprio i butteri protagonisti di una cavalcata lungo tutta la costa per incontrare i cavalieri della Lunigiana, in un brindisi simbolico a Bolgheri detto il brindisi della staffa. Sì, una grande intuizione dalla porta della Toscana appunto Capalbio fino alla Puane. Questo è un messaggio di bellezza che portano i cavalieri e questo brindisi veramente di buon augurio. Un progetto importante, io credo che dovrà essere coltivato da tutte le amministrazioni insieme alla regione toscana. Sì, il brindisi della staffa all'interno del Bolgheri Melody, dopo aver percorso tutta la costa toscana sull'antica via dei Cavalleggeri. Guarda, dagli la via! Una via storica che si tenta di riscoprire da Aulla a Capalbio. Pattuglie di cavalieri che passavano lungo la costa per difendere il territorio dalle incursioni dei pirati. Da un obiettivo difensivo per noi può diventare una greenways, cioè una via di rilancio per il turismo dolce e anche per la creazione di nuove attività economiche sul nostro territorio. Ma questo progetto non sarà semplice. Sono parecchi tratti che sono stati chiusi, tipo dogane di qualche centinaia di anni fa, che passavano centinaia e centinaia di capi, di bestiame che portavano dalla montagna al mare, la Maremma. E ci vuole qualcuno che ci dà una mano a riaprire queste ippovie, perché siamo messi male. Insomma, dopo la via Francigena, in Toscana ora si tenta di riaprire un'altra antica via. La via Francigena è una grande greenways della Toscana, sarà inaugurata nel 2014 e ha già portato tantissime nuove attività. E a questo non resta che brindare. Viva Capalbio, viva la Toscana, dai! Alla salute di tutti! Alla salute! Alla salute!